L'inverno di Giacomo Floriani I perde i monti tutti i soccolori, se scolorisse il vert della campagna, i meta in sema e i parrazoi pastori i capi de bestiam dalla montagna. Dentro i veci graneri, dai boccheri infioradi, dei zucchi e occi mori, i contadini pieni de pensieri i semmocia con ansia i so sudori. Entorno ai fogoleri in delle stale, endò la nona fila renta al bo, desmentegando gli anni sulle spalle, le fame e le scominzia a far filò. Torna spazzacaminda le vacanze, con del cuore in toc della sotera, a spazzarne via i moci de speranze che ne aveva portà la primavera. Torna a soffiare il vent de tramontana che il fa tremare i scuri delle ca, che con rabbia il ne sperde e il na lontana le canzonate all'ultim sol di sta. E dalle gole desolae dei monti, en dove bate il cor della natura che regola le albe e poi i tramonti, i fiumi che i ricama la pianura, capita for portà da bruti venti l'inverno col suo fret e i suoi tormenti.